Mago dello specchio magico, sorgi dallo spazio profondo, tra vento e oscurità io ti chiamo, parla, mostrami il tuo volto. Che vuoi conoscere, mia regina? Specchio, servo delle mie brame, chi è la più bella del reame? Bella, tu sei bella, o mia regina, ma attenta, al mondo una fanciulla c'è, vestita sol di stracci, poverina. Maimè, assai più bella di te. Guai a lei, dimmi il suo nome. Ha la bocca di rose e adebano i capelli, come neve e bianca. Bianca neve.